Inquinamento atmosferico, polveri e ozono fuori controllo, responsabili di patologie e morti premature, con costi sociali enormi in tutta Italia. Situazione critica nella pianura padana e quindi anche in Veneto. Le polveri sottili PM10 nel 2014 hanno sforato il limite dei 35 giorni all'anno in cui è consentito il superamento in tutte le province, esclusa Belluno. Vicenza, Venezia e Treviso le peggiori, segue Padova. Lo dice Legambiente nel suo consueto rapporto annuale Malaria. Per l'associazione ambientalista è il trasporto su strada una delle principali fonti inquinanti in città. Siamo sotto indagine da parte della Comunità Europea, le infrazioni le abbiamo commesse e soprattutto continuiamo a commetterle. È il momento di cambiare pagina. L'inquinamento da polveri sottili PM10 e sottilissime PM2,5 sta raggiungendo anche i centri minori, segnala Legambiente. Le centraline ARPAV di cittadine come Spinea, Este, Mansuè e Legnago hanno superato nel 2014 il limite di 35 superamenti annui. E poteva andare anche peggio se l'anno scorso non fosse stato il più piovoso dal 1950. L'appello degli ambientalisti al futuro presidente della regione. Non se ne può più di questa eredità che abbiamo dell'ex assessore Chisso di centinaia di migliaia di chilometri di nuove strade e di tagli ai finanziamenti per il trasporto pubblico. Bisogna invertire la rotta, bisogna investire su più autobus e sui treni, come fanno anche altre regioni come la Lombardia che investono più del Veneto, perché con le malattie prodotte dall'inquinamento non si scherza. Il nostro avvelenamento da polveri e ozono miete infatti in tutta Italia circa 68.000 vittime all'anno e costa ben 26 miliardi di euro di spese sociali e sanitarie. Un ultimo dato veneto: nel primo mese del 2015 Vicenza, Venezia e Treviso hanno già raggiunto la metà dei superamenti annuali del PM10.